caso della signora ha parlato precedentemente, il fatto ci siano questi luminari perché vengono da tutte le parti d'Italia, specialmente dalla Campania, dalla Sicilia, dalla Calabria, dalla Puglia. Quindi la struttura, non come apologia, è come dire, operata, non i reparti addirittura i ragazzi che arrivano da tutte le parti d'Italia devono essere messi anche in altri reparti di pediatria generale, di solito quando non riesce ad assorbire il reparto, con tutte le problematiche, c'è nella gestione di un trattamento di chi è un bambino sotto cura oncologica, insomma, passamento dei valori, e qui voi ne sapete molto meglio di me quello di cui vi sto parlando. Ma al di là di questo ci sono anche altri gravi problemi collegati a questo, strutture diagnostiche che purtroppo con questo carico che arriva sempre da altre regioni non riescono più a espletare più che l'attacco delle risonanze magnetiche sono al limite, perché i follow-up di persone che provengono da tutte le parti rendono ancora il sistema più operato. Quindi la domanda è possibile per certi reparti come questi poter prevedere l'utilizzazione H24 per ridurre le liste d'attesa che sono spaziali, e si sta parlando di follow-up, cioè non è che si sta parlando qui di, cioè controlli devono essere fatti con una cadenza regolare, con una cadenza ben precisa, non si possono far slittare, perché questo comporta, come dire, che si fa? Allora a questo punto i protocolli non si seguono più e quindi di conseguenza la gente viene lasciata al suo destino. Cioè, come avevi detto prima te, i macchinari ci sono, il problema non è questo. Se io un turnista da caldo, cioè c'è un'azienda che lavora 24 ore su 24 e fa vetro, non capisco per quale motivo, per certe tipologie dove ci sono delle liste d'attesa non si riesce a far fare un ospedale, rimane aperto anche la notte, porca miseria, non è che non rimane aperto. E si sta parlando di follow-up, non si sta parlando di, come dire, altre forme sanno che bisogna accertarsi. Qui è verificare se non ci sono più metastasi del seguito, ecco, non voglio entrare in dettagli, magari sono più colpito personalmente, allora magari, ecco, io questo è possibile da parte nostra. Sicuramente ce la bocceranno, io che tanto lo so, qualsiasi cosa che proponete voi, ma mozione che impegni la giunta regionale toscana affinché venga utilizzato a pieno regime tutto anche se poi difficilmente c'è un fatto personale non assumono. Scusate, fine di intervento. Grazie. Ma le persone ci chiedono, e insomma, è normale, ci siamo lamentati un po', alla fine poi venuto fuori il fatto realistico, la cosa vera, le persone ci chiedono delle soluzioni. Che cosa pensiamo noi come movimento?
Quindi la soluzione per risparmiare aumentiamo il E questa cosa è una banalità. sì, assolutamente, una cosa banale, lo capisco tutti i cittadini. Mosca a Firenze non sono più passate il servizio sanitario nazionale perché deve passare per forza della legge. Io credo che siano state dette tante cose, c'è una parte probabilmente come dire, anche più significativa che non abbiamo affrontato, ma non è il caso di cominciare ad affrontarla ora perché sarebbe troppo lungo, però diciamo, giusto per avere un'idea di consapevolezza della posta in gioco e di chi sono gli attori principali di questo grosso rischio che abbiamo di fronte, che è lo smantellamento del servizio sanitario pubblico, che vale un po' per tutto il territorio nazionale, e la Toscana, ripeto, è comunque una palestra importantissima per chi governerà. Questo è un aspetto che ci deve anche incoraggiare a lavorare di più. È e resta un disegno grosso di limitazione della sovranità popolare. Il disegno che c'è dietro è questo, perché tutte le cose che noi abbiamo detto insieme in termini di governance è comunque qualcosa che ha a che fare con gli effetti di un sistema, non con le cause del sistema stesso. È come quando noi affrontiamo il tema dell'immigrazione. Quando si affronta il tema dell'immigrazione, il più delle volte non lo affrontiamo guardando dal punto di vista degli effetti, non delle cause. Noi quando guardiamo il problema dell'immigrazione ci si dimentica della politica estera dell'Europa, delle guerre che ci sono, del fatto che noi partecipiamo a queste guerre nonostante la Costituzione ci dica di no, del fatto che noi vendiamo armi perché queste guerre si alimentino e continuino a essere molto attive, sempre di più, pensate al Corno d'Africa, piuttosto che alla Siria, piuttosto che altre, e quindi ci troviamo il più delle volte a parlare di immigrazione solo in termini di effetti, cioè del vedere che siamo in difficoltà in questa emergenza. La stessa cosa, guardate, vale per la sanità, perché comunque c'è un disegno internazionale a smantellare i servizi sanitari pubblici delle aree dove hanno le costituzioni che troppo danno alla sovranità popolare. Ci sono dei documenti della JP Morgan che sono molto esaustivi, che chiedono e pretendono che le costituzioni dei paesi mediterranei, che sono troppo democratiche, vengano ridimensionate. Perché? Perché hanno da erodere i risparmi di queste terre. L'Italia ad oggi è il paese che ha più risparmi di tutti all'interno delle banche, e quindi hanno cominciato con Montepaschi in questa zona, lo sapete benissimo cosa ha voluto dire, hanno proseguito con Banca Etruria, stanno cercando di togliere anche quei pochi risparmi ai risparmiatori come dire, prudenti, virtuosi che abbiamo in questo territorio. E l'unico modo che hanno è quello di privatizzare ciò che era pubblico. La sanità è un boccone straordinario. Beppe prima diceva il 25% del PIL non in sanità e basta, ma anche in salute che si spende, in termini di attività fisica, cura del proprio corpo, medicina estetica, cosmesi, tutta questa parte qui. Ma c'è una parte che è ancora più consistente in realtà, che è la parte della malattia cronica, delle problematiche legate all'età, delle problematiche legate come dire, alla crescita, tutto sommato, della speranza di vita all'interno di questo paese, che è un boccone ricchissimo, tra pubblico e privato minimo sono 150 miliardi l'anno, sui quali costi il servizio privato vuole metterci le mani, prima erodendolo rispetto alla tassazione generale, ma poi andando avanti su altri tipi di sistema. Chiaramente noi lo riteniamo, come diceva Pirina, non solo immorale, direi c'è una sorta di avvelenamento dell'etica in termini politici dietro a un disegno del genere, ed è una cosa inaccettabile, perché comunque
fare profitto sul dolore resta comunque un aspetto che è assolutamente diabolico, neanche immorale, è proprio qualcosa di inaccettabile. Quindi, come dire, l'idea del movimento è proprio quella di una sanità pubblica, di una sanità universale e accessibile a tutti, senza per questo ledere naturalmente il privato. Certo, non è facile, però secondo me è realizzabile. È realizzabile nella misura in cui crei le condizioni per un rapporto di esclusività all'interno del servizio pubblico, l'esclusività di chi ci lavora, che non debba avere conflitti di interesse in tutti i sensi, non attraverso dei tagli lineari. Sicuramente ci sono dei punti che va riaggiustato il tiro, perché sono stati punti come dire, su cui la clientela l'ha fatto da padrone. Voi pensate che secondo le stime più significative rispetto a quello che diceva Peppe, gli amministrativi dovrebbero essere sì e no il 9% del personale all'interno del servizio sanitario pubblico. In realtà noi siamo intorno a valori in alcuni casi del 25% amministrativi. La Toscana sono al 20%. Noi mica diciamo che questi amministrativi vanno licenziati, ma se non altro vanno ridistribuiti a togliere il lavoro amministrativo a chi si deve occupare dell'assistenza. Perché spesso chi si occupa dell'assistenza deve fare anche il lavoro amministrativo che deve fare. Il lavoro amministrativo dei reparti di degenza è il 30% quello dedicato, ovvero infermieri che fanno solo il lavoro amministrativo. Assolutamente, quindi anche queste sono strategie, pensando naturalmente a difenderci dalle cause che hanno mosso questo sistema. Quindi credo sia questo il segnale più importante da conseguire come movimento nei prossimi, nelle prossime settimane, perché comunque pensate ai prossimi anni è già un po' troppo in là, però diciamo l'idea del movimento resta un'idea, come dire, lungimirante, quello che dicevo all'inizio. Non pensiamo che sia una passeggiata, perché avremo a che fare con un apparato che è presente da più di 40 anni, in Toscana in particolare credo che abbiano governato i soliti per così tanto tempo solo a Cuba e in Cina, quindi l'apparato è un apparato particolarmente complesso. Molti dei toscani, direi forse quasi tutto, in 40 anni hanno avuto a che fare con le clientele del sistema, tra chi è stato come dire, assunto nei servizi pubblici piuttosto che nelle cooperative, piuttosto che nei sistemi di volontariato, eccetera. Quindi c'è una fidelizzazione rispetto a certi partiti assolutamente straordinaria. Quindi, come dire, noi non abbiamo a che fare solo con un malcontento generale dei cittadini, ma abbiamo a che fare anche con dei cittadini che spesso hanno avuto dei vantaggi da questo sistema. E quindi chiaramente abbiamo a che fare con dei cittadini che hanno un conflitto di interessi, i quali diranno no, ma in Toscana si sta meglio che altrove. E qualche volta, per fortuna o per sfortuna, dipende da che punto di vista si guarda, hanno anche ragione. Perché perlomeno ad oggi, diciamo, la sanità in Toscana funziona meglio che nelle altre regioni. Forse c'è solo l'Emilia Romagna che è pari a come funziona il Veneto, sì, la Lombardia in alcune aree anche la Lombardia, però diciamo in generale avviene questo, quindi diventa anche più difficile la rincorsa per noi in Toscana. Però la strada è segnata, non c'è assolutamente dubbio, questo movimento è inevitabilmente destinato a vincere. Io penso per due motivi fondamentalmente. Il primo è la questione morale che è all'interno del movimento. Non c'è posto in questo movimento per chi ruba, diciamoci. Poi non è detto che non ci sia qualcuno che ruba dentro il movimento, ma appena avviene è immediatamente messo fuori dal movimento. Su questo non c'è questione. E poi perché non siamo politici di professione, dopo 2 mandati a casa. Io credo che queste due cose, fondamentalmente, 2 mandati a casa e quindi non diventa il tuo lavoro,
fedina penale pulita per candidarti e se rubi sei fuori, credo che diciamo, sia la soluzione davvero a un sistema che è derivato completamente, con un'ideologia di fondo che non è un'ideologia né di destra né di sinistra, ma è un'ideologia che ha a che fare direttamente con la Costituzione italiana, che in quel caso davvero è stato un cappello che ha unito. E finché noi avremo di fronte a noi questo, e finisco la frase, e poi chiudo davvero, se noi avremo sempre la consapevolezza che se ciò che ci unisce è più potente di quello che ci divide, non abbiamo niente da temere.